In questa avventura vi portiamo in uno dei luoghi più incredibili e remoti da raccontare dall'inizio del nostro viaggio in Sud America. Siamo nel punto in cui si incontrano Colombia, Perù e Brasile, la famosa triplice frontiera. Un luogo dove basta attraversare il fiume per cambiare paese, lingua e cultura. Siamo venuti per inoltrarci nel polmone più grande del mondo, l'Amazzonia. E per farlo abbiamo scelto di andare il più lontano possibile da ogni centro abitato, per allontanarci dal rumore e immergerci nella magia della foresta più grande del pianeta. Qui il paesaggio cambia lentamente, fino a quando intorno non resta quasi più nulla di familiare, solo acqua, foresta, silenzio e i suoni della natura. Dormiremo circondati dalla giungla, navigheremo tra fiumi e lagune, cammineremo nella foresta e proveremo ad avvistare animali incredibili nel loro ambiente naturale. Ma l'Amazzonia non è un luogo che si lascia controllare. È la foresta a decidere i tempi, i percorsi, il meteo e anche quello che riusciremo o non riusciremo a vedere. Sarà un'immersione totale in un ecosistema vivo. Siamo arrivati fin qui per vivere l'Amazzonia più vera e questa avventura comincia adesso. Buongiorno! Con queste faccine belle svegline, soprattutto quella di Victor, noi aspettiamo l'aereo che ci porterà nella foresta, ragazzi. La foresta più recondita della Colombia, quindi benvenuti in questo video. Mi raccomando, se non siete ancora iscritti è il momento di farlo, soprattutto prima di vederci sudare tantissimo in questo video. Come si può arrivare a Leticia, quindi nell'Amazzonia colombiana? L'unica città, l'unico punto di entrata per arrivare nell'Amazzonia colombiana è la città di Leticia, che si trova in un punto incredibile tra Brasile, Perù e Colombia, una triplice frontiera assurda che soltanto la penna di una persona, di un umano avrebbe potuto disegnare in questo modo. Si sono divisi il territorio perché ovviamente Leticia è super strategica e come si arriva solamente in aereo. Ci si potrebbe arrivare anche via barca tramite, credo, Amazzonia brasiliana e peruviana, ma non è un viaggio che forse vi consiglieremo di fare, quindi questa è l'unica opzione dei principali aeroporti della Colombia, Medellín, Bogotà per esempio. Recuerden que el compartimiento superior es solo para equipaje grande y con ruedas. Si están sentados en una salida de emergencia, usen el compartimiento superior. Prima cosa che si fa quando si arriva a Leticia, si deve pagare una tassa turistica per sostenere quello che è il nostro impatto ambientale in Amazzonia, in quanto non residenti, sia colombiani che stranieri, qui devono pagare 50.000 pesos, che sono circa 11 euro. Dopo essere stata annusata dal cane antidroga, il mio zaino ha superato il controllo. Siamo pronti per arrivare a Leticia. Siamo arrivati a Leticia, fa caldo ma non tantissimo, in realtà pensavo peggio e sembra ci sia anche un po' di sole. Adesso andiamo al nostro hotel dove soggiorneremo una notte prima di iniziare il nostro tour nella selva più profonda dell'Amazzonia. siamo arrivati. Devo dire che qua dentro è umido, eh? Sì. Se uno non sa che si trova nel mezzo della foresta amazzonica, ma proprio nel mezzo, come siamo qua a Leticia, non lo direbbe mai. Cioè bisognerebbe alzare un drone per vedere, cacchio siamo qui perché vedi strada asfaltate, macchine, cioè, dove l'hanno portate queste cose? Ma io penso che li portano dal Brasile più vicino. Sì, è vero, probabilmente. Ci sono venuti a prendere comunque in aeroporto e ci hanno portato all'hotel e domani ci vengono a prendere per andare nei loro uffici e poi riunirci con altri 4 integranti
del con i gruppo. quali faremmo il viaggio nella foresta. Di base si tratta di un tour full immersion nell'Amazzonia. Abbiamo scelto questa opzione, l'alternativa era rimanere fermi a Letizia e fare delle gite in giornata da qua, ovviamente più economico, ma molto turistico, e quindi si trova tanta gente e non ci si può allontanare così tanto in realtà dalla città, quindi non si riesce a entrare nell'Amazzonia proprio un po' più inoltrata, ecco, che è quello che volevamo fare noi. Per questo abbiamo optato per un tour di 5 giorni che arriverà a toccare, pensate, l'Amazzonia peruviana, ragazzi. Se qui siete indecisi potete andare dove vi pare. In Colombia, se andate dritto andate in Brasile e se girate a destra andate in Perù. Cioè, boh, triplice frontiera, ragazzi, la stiamo per raggiungere ed è l'unico punto in cui la Colombia tocca Perù e Brasile. Pensate un po' che roba pazzesca! Quello che stiamo guardando in realtà non è il Rio delle Amazzoni, ma è una rientranza, tipo un suo affluente. Però da Letizia si può vedere il Rio delle Amazzoni, dobbiamo andare un po' più giù, verso la triplice frontiera. Quello che c'è è un botto di sporcizia, tantissimi rifiuti, plastica, veramente questa zona vicino al fiume si vede tanto sporco. Il resto della città tutto sommato è più pulita. Siamo nella frontiera col Brasile, teoricamente triplice frontiera, in pratica vediamo solo quella del Brasile comunque, a Tabatinga, che è la città gemella di Letizia, però brasiliana. Quindi tu attraversando qui sotto questa porta sei in territorio brasiliano, ma non devi passare la frontiera, quindi volendo possiamo entrare in Brasile. Figo. Adesso facciamo un pezzettino e vediamo cosa c'è. Siamo finalmente partiti, giorno 1, tuk tuk diretto al porto di Letizia per prendere la barca che ci porterà al nostro lodge nell'Amazzonia, addirittura peruviana già. Adesso andiamo a prendere appunto la barca e ci aspettano 2 orette e mezza circa di navigazione. Pensate un po', tra il Rio delle Amazzoni, che finalmente vedremo, e il Rio Javari. Non vediamo l'ora, anche smesso di piovere. Muove un po' il tuk-tuk, però vabbè. Vamos. Questa qui è la barca che ci porterà fino a destinazione, ragazzi. Super lussuosa, che se piove qua fermati. Ya le llevo la maleta como un poco. Siamo partiti, ci aspetta circa un'ora e un quarto, un'ora e mezza di navigazione tra il Rio delle Amazzoni e il Rio Javari. Questo periodo dell'anno, da novembre più o meno fino a maggio, è il periodo più piovoso in assoluto. Le gocce d'acqua, ci hanno detto, della pioggia sono molto più grandi e il livello del fiume molto più alto. Quindi vedremo forse tanti animali di fiume, chi lo sa, speriamo. Da questo lato ci sono il Perù e il Brasile e da questo punto navigheremo il fiume dell'Amazzonia, ma dal lato peruviano e dal lato brasiliano, non più in Colombia. Il nome in Brasile per questo fiume è Solimões River, ma in realtà è il fiume delle Amazzoni. Navigheremo per 40 minuti fino all'arrivo del prossimo fiume, il fiume Javari. In questa strada in realtà stiamo tagliando la strada,
perché sì, la strada principale è quella del fiume, ma questo lo possiamo fare solo nella stagione delle piogge, infatti stiamo attraversando la foresta inondabile. Nella stagione secca questa cosa sarebbe impossibile. E sta già salendo il livello dell'acqua. Qui sale dai 30 ai 50 centimetri al giorno. Dopo pranzo ci siamo riposati un'oretta Cioè abbiamo continuato a cercare uccelli, e adesso ci dirigiamo alla nostra prima attività. Oggi ci infileremo nel fiume probabilmente alla ricerca di delfini rosa, ragazzi. Siamo molto contenti, sembra che anche abbia smesso un po' di piovere, speriamo. Quindi siamo pronti per andare. Nel luogo in cui ci troviamo non tutti possono venire, perché oltre ad essere difficile arrivarci è protetto dalle comunità indigene che abitano qui. I miei genitori hanno scelto questo posto perché siamo vicini a diversi punti di interesse. Ci sono 3 punti in cui possiamo vedere i delfini grigi e i delfini rosa. Uno, ad esempio, è un lago che abbiamo qui dietro, un altro è dove si incontra il fiume Javari con il fiume Zakambu. E l'ultimo è quello in cui ci troviamo adesso. Grande? Questo sì. Grey one. Sì. Il nostro primo giro in barca per vedere i delfini rosa ha avuto successo, abbiamo visto i primi delfini rosa, abbiamo visto anche un oso peresoso, ovvero un bellissimo bradipo. Per ora lontano, speriamo che Victor sia riuscito a riprenderlo bene con la macchina fotografica. Ora siamo rientrati perché la pioggia era tanta che non potevamo fare niente, ne abbiamo potuto neanche fare il bagno nel lago, quindi siamo rientrati nel lodge e ne approfitto per farvi dare un'occhiatina alla nostra camera. Allora abbiamo un letto in più che ci appoggiamo la roba, letto, matrimoniale, finestra senza vetro come quasi sempre dove siamo stati nella selva, solo una retina che protegge dagli insetti, dagli animali. Anche sopra abbiamo una retina che ci protegge dagli insetti e dagli animali. Speriamo che non passi niente perché di servizio ci hanno dato un asciugamano a testa e una saponetta, un ventilatore perché non c'è aria condizionata e la finestra che dà sull'interno con la sua tendina. Ovviamente dove appoggiare i vestiti e dove farli asciugare, super semplice. Ma questo è il turismo sostenibile, spesso la gente non capisce che se si vuole tanto comfort è molto difficile la sostenibilità, ovvero se vi danno asciugamani puliti tutti i giorni stanno sprecando un sacco di acqua per lavarli, ma siamo in Amazzonia, nel cuore selvaggio, non soltanto in Amazzonia, in una zona molto remota e è importante risparmiare qualunque tipo di energia, quindi sia quella elettrica che l'acqua, che qualunque altra cosa che si possa consumare in minor quantità. Il pranzo è stato fantastico, siamo contenti del servizio, comunque anche sono persone super carine. La nostra guida ci sta dando tantissime informazioni interessanti anche relativamente non solo agli animali, alla foresta, ma anche a come si vive qui. Ve le racconteremo tutte all'interno di questo video. Questo è un caimano bianco. Può avere 2 anni, magari un anno e mezzo, ma non di meno e non di più. Questi caimani possono arrivare fino a 5-6 metri e per ucciderli, loro, gli indigeni, lanciano le frecciate in questa parte.
perché se loro lanciano gli arponi in questa parte rimbalza per via della corazza che hanno come pelle. Al contrario del caimano nero, che è molto più grande, la sua bocca è più fina e non ha il muso quadrato come il caimano nero. Noi li chiamiamo caimani bianchi anche se non sono bianchi. Maiko dice che c'era uno ancora più grande, ma è scappato via appena ci ha sentiti. Buongiorno da una Amazzonia davvero rumorosa la mattina. Siamo svegli dalle 5:30, gli uccelli hanno fatto il concertino dell'alba. Bellissimo, però è bellissimo, abbiamo dormito come dei bebè. Aspettiamo l'ora della colazione, nel frattempo cerchiamo di avvistare un po' di uccelli perché è un'ora pazzesca e da qui, dal balconcino, si possono osservare dei bellissimi delfini rosati che fanno così. Quindi è meraviglioso, stupendo. Svegliarsi in Amazzonia è forse una delle cose più incredibili mai fatte nella vita, secondo me. È magico, non so come dire. Siamo nel cuore dell'Amazzonia più remota, dove solo le comunità di indigeni vivono. Siamo molto contenti di essere venuti a Zakambu, questa specifica zona, e anche il nome del lodge dove stiamo soggiornando. Sentite questo uccello. Praticamente il proprietario, il padre della guida che ci sta accompagnando, è indigeno, è cresciuto nella foresta. E infatti il nome dell'agenzia che è Amazon Jungle Trips, Children of the Jungle, figli della giungla. Wow, non ci potrebbe essere persona migliore che può fare questo lavoro, mentre dopo tanti anni invece oggigiorno le agenzie sono tantissime. Pensate che registrata la Camera di Commercio sono circa 400 agenzie tra rivenditori e venditori diretti di viaggi in Amazzonia, però sono poche in realtà quelli che fanno quello che fanno loro, circa 8-10 in tutto, e loro sono i più antichi, diciamo l'agenzia più anziana di tutte, con circa 30 anni di esperienza nel settore del turismo sostenibile, ancora prima che la parola sostenibile venisse utilizzata. Tutta la struttura viene gestita da una famiglia di indigeni della zona del Perù amazzonico, e con cui il padre del, diciamo, il proprietario ha iniziato a collaborare appunto più di 25 anni fa. Loro vivono qui, si occupano della struttura anche quando non ci sono gli ospiti come noi. Oggi c'è un po' di sole, speriamo che rimanga.
camminare qui di prima mattina può essere un po' angosciante, perché a un certo punto questa passerella inizia a scricchiolare e spariscono anche i corrimano, come qui. Non ci sono più, le assi di legno si muovono tutte da qui, e da qui si potrebbe tranquillamente finire giù nell'acqua. E non credo che sia una bella caduta, perché là sotto chissà che animali ci sono. Sinceramente preferisco guardarli da qui. Adesso ragazzi faremo un'escursione, una camminata dentro la foresta, quindi questa camminata durerà all'incirca 2 ore, 2 ore e mezza, anche 3, dipende da quello che avvistiamo, da quello che vediamo. Ci hanno raccomandato comunque di usare vestiti super lunghi, a doppio strato, spruzzarci dappertutto e speriamo di trovare qualcosina di bello. Quindi iniziamo la vera esplorazione dell'Amazzonia, fighissimo. Questo legno viene utilizzato per costruire le case galleggianti. Tutte le case galleggianti che vedete a Letizia sono fatti con quest'albero. Per tirare fuori quest'albero da qui bisogna togliere tutta la sua corteccia esterna ed aspettare che esca tutta la sua linfa. Dopodiché finalmente puoi tagliarlo, perché questo liquido è molto tossico. Questo liquido a contatto con la tua pelle ti brucia come l'olio bollente. Questo legno resiste molto tempo sott'acqua, dai 20 ai 25 anni. Se lo lasci fuori invece, fuori dall'acqua, dura un massimo di 3 anni. Il liquido che fuoriesce si utilizza per pescare. Ad esempio nei fiumi piccoli. Se realizza un taglio a V, lo raccogli e cerchi un fiume piccolo e versi questo liquido per togliere l'ossigeno ai pesci. Questi pesci iniziano a galleggiare, però non li uccide, li stordisce soltanto. Tutte quelle noci che vedete spaccate sono state le scimmie. Le scimmie si mangiano queste noci. Prego, potete annusare. Sembra fragola, vero? Questa noce assolutamente non si può mangiare, ma quando ti mordi una serpente devi prenderne la polpa e strizzarla in questo modo e metterla sulla ferita. E poi il liquido, ma solo il liquido, si può bere. Ha un sapore dolciastro e salato. Diciamo che sembra un Gatorade. They wait 6 to 8 months here. Si muove? Praticamente loro ogni 6 mesi escono fuori. Questi? Sì, quando il livello dell'acqua sale, loro iniziano ad uscire. Quando il livello dell'acqua inizia a scendere, loro si sotterrano. Aspettano 6 mesi, poi escono fuori. Ma possiamo descriverla in qualche modo? È gigante. È una lumaca gigante. Diese Schnecke, Alter.
Abbiamo appena trovato delle scimmie notturne che sono super carine. Sono con gli occhi giganti e ci stanno osservando dal loro tronco perché giustamente sono notturne, quindi in questo momento non hanno nessuna voglia di scendere. Però sono curiosa di sapere che cosa stiamo facendo e quindi ci osservano dall'alto. Oggi pomeriggio è anche uscito il sole, dopo un pranzetto favoloso andiamo a pescare piranha, ragazzi, niente di meno. E se poi continuerà questo meraviglioso clima andremo anche a farci un bagnetto nel lago, perché dovete sapere che qui non c'è soltanto il fiume, i fiumi, ma c'è anche un lago dove siamo tranquilli perché non ci sono né caimai né altri animali pericolosi. E l'acqua ha un altro colore, o almeno oggi dovremo vederlo perché ieri che pioveva era tutto uguale. Quindi ci aspetta un pomeriggio soleggiato e pieno di avventure qui nell'Amazzonia colombiana, peruviana / brasiliana. Già abbiamo visto un sacco di animali tra aquile, bradipi, scimmie notturne, delfini rosa, delfini grigi, uccelli di qualunque tipo. Secondo giorno già siamo super contenti dell'avvistamento animali perché non è scontato, bisogna avere fortuna, quindi incrociamo le dita per vederne tanti altri. Adesso ci insegneranno a pescare i piranha nello stile amazzonico peruviano. Praticamente quando si cala l'esca bisogna entrare e ricreare i movimenti che fanno i piranha quando mangiano la preda. Così arrivano alti. E sull'esca di cosa è fatto? Pelle di pollo, è come il caviale per loro. E qui si aspetta. Beautiful! Wow! Mira. Ai. Ci sono delfini grigi che stanno pescando. Wow. Ai, mira. Io trovo. Quantos! Eso. Or yeah? The flash. No, you don't want a flash. I want one. Oh. Because if it's getting dark, otherwise the picture. Adesso Sonia si fa il bagnetto, Mi faccio il bagno nel lago con i pesci elettrici e i piranha. Guardaci, saluta la community. Prima che mi Prima che non mi esista. prendano un pezzo di te. Prima che il canale si chiami Travelista. Yeah. Hold on, don't move. Tell me if you touch sand. It's not hot. Sta caliente? Non è né calda né fredda, però non è caliente. E non sta, Non è e non sta caldo. fria, no? No. La parte più difficile è stata risalire in barca, devo dire. Non c'era scala, mi sono fatto male. Figo, devo dire, perché l'ultimo bagno che avevo fatto in un lago era stato in Svezia e adesso in Amazzonia, dove manco sapevo ci fossero i laghi, quindi bello. E le isole. E le isole.
Bellissimo, meraviglioso, una figata indimenticabile, credo. Adesso andremo a fare una camminata notturna. Andremo nella foresta, ragazzacci. E lui è la nostra guida, Maicon. Guarda, eccola! Questi sono i nidi dell'oropendola. Buongiorno signori, oggi è il giorno numero 3 in Amazzonia e questo è il suono dell'oropendula, un uccello che quando canta si gira al contrario e fa questi nidi appesi lunghi come dei cestini. Anziché farli sull'albero lui li lega e li fa pendere e sono bellissimi. Il suono che fa è questo ed è stupendo secondo me, forse uno dei più belli che abbiamo sentito ed è veramente proprio quello che ti immagini dell'Amazzonia, un suono stranissimo, fortissimo. E abbiamo visto finalmente il bradipo da vicino, perché ieri l'abbiamo visto ma da lontano e abbiamo visto un altro che dovrebbe avere 3 dita, quello di ieri 2. E Victor è anche riuscito a fargli una foto, quindi ve la facciamo vedere perché è difficilissimo altrimenti riuscire a vederlo con la videocamera con cui facciamo i video, perché servirebbe un migliore zoom. Mamma mia, è spettacolare. Oggi ci aspetta un'altra camminata la mattina e il pomeriggio vi facciamo vedere. Continuate a guardare questo video e se ancora non l'avete fatto è il momento di iscrivervi al canale. Non lo dico tanto per dire, ma perché tanta gente ci guarda e non si iscrive. Chi vi porta in Amazzonia, ragazzi? Adesso stiamo entrando nella parte più recondita della foresta.
Praticamente questo fiume esiste solo nella stagione delle piogge, cioè quando le acque si innalzano più di 8 metri. Quindi quando non piove questo qua è tutto terra e si può camminare qui. Invece adesso ci saranno 5-4 metri di profondità. Pazzesco. Dopo diversi, anzi innumerevoli colpi di macete, ci siamo fatti strada e finalmente siamo arrivati a terraferma. Un'altra cosa fighissima, cioè impressionante, no? Di com'è l'ecosistema dell'Amazzonia. In questo caso siamo nell'Amazzonia di terre basse, quindi si inondano, e questo territorio in cui stiamo camminando adesso ad aprile sarà un altro metro e mezzo fino qua, guardate. Cioè fino qui arriverà l'acqua. E poi si riabbasserà di nuovo, quindi è una figata. Adesso iniziamo a esplorare. A seconda del momento in cui vieni dell'anno, dipendendo anche dal livello dell'acqua, troverai anche specie diverse. È una cosa fighissima. Con esto es que cuando usted quiere buscar ayuda dentro della selva. Comunque è una figata, ci ha spiegato che comunque serve per comunicare anche questo tipo d'albero, colpendolo con un pezzo di legno, e se colpisci 3 volte è perché ti serve aiuto, e se dopo questi 3 colpi altre persone rispondono vuol dire che ti stanno cercando e tu continui a far rumore. È davvero figo. Un granchietto amazzonico. Una delle cose più interessanti è che l'Amazzonia copre il 44% del territorio nazionale della Colombia, quindi non venire in Amazzonia significa non vedere circa la metà del suo territorio. Pensate che l'Amazzonia non tocca soltanto, come pensiamo tutti, il Brasile, e forse qualcuno si ricorda della Colombia. In realtà l'Amazzonia tocca la maggior parte dei paesi del nord e del Sud America, ovvero Bolivia, Guyana, Suriname, Venezuela, Colombia, Ecuador, Perù e addirittura Bolivia, oltre al Brasile. Quindi in realtà è un ecosistema che non conosce frontiere e che è fondamentale, come sappiamo tutti, per la sopravvivenza dell'umanità e del nostro pianeta. Quindi tutti questi paesi concorrono per la sua sopravvivenza, anche se ovviamente l'Amazzonia il Brasile si prende il 60%, si occupa del 60% del suo territorio, quindi è il più responsabile di ciò che accade in questo polmone letteralmente. Come oggi stiamo remando, niente motore, solo duro lavoro e delfini. Delfini che ci vengono a conoscere. Queste sono le facce dei duri lavoratori dell'Amazzonia.
praticamente questa corda con questo cordino che scende, qui ci attaccano un pesciolino piccolo e qui cercano di pescare pesci grandi come il pesce gatto o altri pesci del fiume, però soprattutto una pesca notturna. E adesso per esempio continua tutto qui. Buenas. Nada. Guarda che ci vai da. Per esempio parla portoghese. Per esempio questo signore con cui sta parlando parla portoghese, quindi qui tutti devono sapere parlare un po' almeno le due lingue. Una cosa triste che sentite in sottofondo è il rumore della sega elettrica che sta segando alberi nell'Amazzonia, perché come ci hanno spiegato in questa zona specifica non ci sono controlli, la gente lo sa e quindi vengono qui a tagliare alberi senza chiedere il permesso perché teoricamente è illegale. E questo purtroppo succede, tutti lo sanno, ma nessuno dice nulla. Molto triste sentire questo rumore qui. Andiamo verso il Perù. Qui è Brasile e là è Perù. Buongiorno. Oggi dovevamo andare a vedere l'alba, ma stamattina alle 4:30 ha iniziato a diluviare quando noi ci siamo svegliati, quindi siamo rimasti volentieri a dormire, devo dire. Ha piovuto tantissimo fino alle 8 più o meno, abbiamo fatto colazione. Dopo colazione infatti oggi andremo a visitare una comunità che ci farà vedere come vivono e che cosa mangiano, che cosa producono, come si nutrono. Un po' di cose interessanti, speriamo di poter filmare. Nel frattempo ci stiamo mettendo per la terza volta della giornata il repellente, perché dovete sapere che qui i mosquiti ci stanno massacrando. Case piccole, TV grandi. Questa è una comunità del lato brasiliano dove quindi si mangia farina e dove si consumano prodotti tipicamente brasiliani, ma potremmo dire della regione amazzonica, nel senso che anche se si mangia nel resto del Brasile, quello che si mangia qui, per esempio anche nella parte colombiana e peruviana, non per forza si trova in altre zone degli stessi paesi. È super interessante perché l'agenzia ha creato questa, diciamo, collaborazione con la comunità e loro sono felici di averci qui, ma ovviamente noi cerchiamo comunque di non dare fastidio perché stiamo sempre guardando dentro le case delle persone, non è mai bello, non è mai, come dire, sempre delicata come cosa quando un turista arriva in una comunità. Però la cosa positiva è che in realtà questa comunità non viene in nessun modo, diciamo, toccata in modo negativo dal turismo, perché qua si viene solo a fare un giro, si conosce, si fa una passeggiata e poi si prosegue. Quello che invece fa il governo brasiliano, che ci sembra di capire, aiuti di più le comunità rispetto al governo colombiano, e venire nelle comunità indigene, chiedere di cosa hanno bisogno e quindi loro chiedono e il governo gli viene a dare e conferma quelle che possono essere le loro richieste di base. Molto interessante perché sostiene le comunità indigene. Ci è sembrato, da quello che abbiamo capito, che il governo colombiano è un po' meno presente, anche se, come abbiamo già detto, il 44% della Colombia è Amazzonia, terre alte e terre basse, perché così si divide l'Amazzonia. Qua siamo nelle terre basse dove c'è il fiume, là invece non ci sono nemmeno i fiumi, quindi in realtà è anche più difficile raggiungerla. Preparazione zaino per accampamento nella foresta. Passeremo la notte nella foresta, quindi passeremo la notte là. Partiamo tra mezz'ora, quindi alle 2 di pomeriggio, perché dobbiamo arrivare, tagliare la legna, fare il campamento, preparare il fuoco per stasera. Poi dobbiamo anche cucinare, faremo anche, a parte quello, faremo un'altra camminata notturna. Quindi speriamo di divertirci e di non soffrire. E speriamo che non piova
E che non ci siano meno zanzare non è possibile, però vabbè, io ci spero. Che non ci siano zanzare perché siamo in un altro pianeta, perché se vi faccio vedere la mia chiappa sinistra, cosa che non farò per non essere bloccati su questo canale, è come una costellazione di moschito che hanno pranzato e cenato e fatto anche colazione del giorno dopo, anche coi pantaloni, come già vi dicevo prima, mi hanno punto attraverso i pantaloni. Quindi cosa ci dobbiamo portare? Vabbè, noi, ma tutta l'attrezzatura fotografica, che la nostra è tanta, 2 macchine fotografiche, 3 lenti, il drone e tutto quanto, cioè quello che ha Victor, vestiti che abbiamo addosso che ci terremo tutto il tempo e dormiremo con questi, e niente da bere, solo la borraccia per potersi lavare i denti, ma l'acqua ce la porteranno loro, comunque è meglio già riempirla qui. Sempre vestiti così super tecnici, quindi camicie, poi pantaloni da trekking, anche se quelli estivi purtroppo vengono trafitti dai magici pungiglioni delle zanzare che riescono a fare dei buchi, quindi vabbè. Una bella power bank, da noi abbiamo una forte, bella carica, pesantina però per caricare i dispositivi. Loro porteranno le amache e le zanzariere, quindi in realtà non ci dovremo preoccupare né del cibo né del letto. Saremo qui prima delle 8 per fare colazione, quindi in realtà per fortuna domani avremo ancora tempo di farci una doccia per non rientrare a Letizia zozzi come dei maialini amazzonici. Mono ardilla. Ah, mono ardilla. Sì. No. Abbiamo appena visto anche una scimmia scoiattolo, si chiama, che ha volato, ha fatto un salto da un albero all'altro, ma è molto difficile vederle, quindi filmarle ancora di più, mentre ci dirigiamo alla postazione dove ci accamperemo stanotte nella foresta amazzonica lato peruviano. Siamo appena arrivati e stiamo cercando gli alberi giusti che non cadano per le amache. Lui è appena andato a chiedere all'anaconda di venire, l'ha pagata per venire qua e farsi vedere. La barca è là, l'acqua piena di zanzare qua. Devono trovare gli alberi della dimensione precisa per poter mettere le amache e per poter mettere il telo di plastica, sì, della distanza precisa, e per poter poi mettere un telo di plastica per coprire dove ceneremo, quindi dove staremo stasera, perché se piove so cazzi. Quindi penso che ci metteranno anche un telo sopra e poi ogni amaca avrà una zanzariera, anche perché altrimenti qua massacro delle zanzare, ragazzi, non avete idea di quanto c'è, capace che intorno alla faccia te ne diranno 200, cioè ti siamo messi il repellente ovunque in questi giorni, pure sulla faccia. Un po' di legna. Then comes the mama. Y luego llega la mama. Praticamente stanno legando i tronchi che abbiamo preso con le liane, tutto assolutamente naturale, e viene fatto un... Facci vedere cosa sai fare, Victor. Victor sta legando una corda, una liana. Allora, abbiamo messo il telo, abbiamo messo tutte le amache con la zanzariera, ognuna legata al palo separatamente e ogni zanzariera legata separatamente ad altri pali. Un lavorone, ragazzi, incredibile, praticamente dalle 2:30 alle 5:30. Grazie ovviamente a chi lavora nel team di Amazon Jungle Trips, perché ovviamente noi non sappiamo cosa dobbiamo fare, solo eseguiamo. Poi loro hanno tutto qui l'occorrente per farci mangiare. Comunque bene, un bel lavorone, devo dire, quello che fanno qui. Questi alberi sono pesanti, Mamma mia, pesantissimo. Devi contare col fattore dell'umidità, pericoloso oltretutto, perché sono un botto di serpenti, insetti velenosi, ragni, frane,
zanzare. Sì, c'è un botto di pericoli. Sì, diciamo che è un bello sbattimento per una notte, che sicuramente per loro è una cosa in più per noi che lo viviamo è una cosa in più, ma per loro è un gran lavoro. Quindi veramente congratulazioni all'agenzia perché stanno a fare un lavoro incredibile. Ceviche. Stasera mangeremo pesce con farina tipica brasiliana, limonata. Questa è la nostra tavola della serata, un tronco lì sediti nella barca, super carino, e i letti ci aspettano, hotel 5 stelle, super lindo. Una rana lì. Sì. Queste sono le amache dove abbiamo dormito. Buongiorno. Abbiamo dormito qui dentro, quindi i nostri zaini qui. E io mi sono svegliata alle 5. Dovevo far pipì, ma ovviamente non sono uscita dalla mia zanzariera piena di zanzare fuori e ancora non sono uscita, ma adesso uscirò. Gli altri sono già usciti per andare a fare foto agli uccelli. Però la notte, come dire, non così comoda. Diciamo che se uno è un po' schizzinoso o non è abituato a fare queste cose, forse questa notte non è così piacevole. Per me è stata bella, ma ho sofferto un sacco di non poter andare a fare pipì. Quindi devo dire che è stato il dolore più grande. Per il resto bene, ho dormito. Il rumore degli uccelli è piacevolissimo. E anche le cicale. Però certo la macchina non è super comoda. Però è molto figo. Comunque come esperienza molto bella. Quello che decora non è la polpa, ma sono questi semini qui che si vedono, e questo fa sì che venga fuori un colore nero, e se uno cerca di lavarselo non va via. Invece se tu lo lasci naturalmente così, facendo la tua vita insomma senza sfregarlo, lui se ne va da solo dopo appunto 1 o 2 settimane, come un tatuaggio che segnava il momento in cui una ragazza diventava una donna, più o meno alla prima mestruazione. 14 anni, 15 anni, dipende quando ce l'aveva. E tanto per gradire, la povera ragazza aveva il piacere di essere praticamente spelacchiata, gli toglievano un capello uno per uno originariamente, rimanevano pelate, e con questo liquido, anche del frutto, venivano come purificate da tutto quello che potevano essere spiriti negativi. Quindi era l'idea era che si fosse ripulita e iniziasse una vita da donna completamente partendo senza spiriti negativi, toglieva tutte le cose cattive che avesse in corpo. Oggi grazie a Dio hanno cambiato questa tradizione e gli vengono tagliati i capelli e non strappati uno a uno. Comunque abbastanza brutto, direi, doloroso perlomeno. È trasparente, quando tu lo metti non si vede, si vede il colore solo dopo un po', tipo mezz'ora, un'ora. E a causa della pioggia purtroppo il nostro viaggio si deve interrompere qui in Amazzonia.
No, non è vero, siamo purtroppo arrivati all'ultimo giorno, il quinto giorno della nostra splendida avventura qui nell'Amazzonia tra Perù, Colombia e Brasile, quindi è arrivato il momento per voi di non andarvene, ma di fare un'altra cosa. Speriamo che vi sia piaciuta questa avventura, perché abbiamo cercato di farvi vedere un'Amazzonia differente. È un buon motivo per continuare a seguirci e vedere altri posti incredibili nell'Amazzonia più remota e non solo. E se volete vedere altre avventure come questa, non dovete fare altro che cliccare su segui, vi iscrivete al canale, cliccate sulla campanellina, perché così poi vi arrivano le notifiche ogni volta che noi pubblichiamo un'avventura come questa.